piccolo affare che tu pensi che perché è caduto non si sveglierà. Ta petite affaire que tu as fait parce que comme c'est tombé, ça va pas se réveiller. Ma cosa pensi che quella casa lì che non ti hanno dato, non te la daranno? Qui t'a dit que cette maison on t'a pas donné? Gesù è colui che cambia le situazioni fino a risvegliare i morti. Rimanendo umile, rimanendo a livello degli altri. Et il est au niveau des autres. E la Bibbia ti dice che non è cambiato. Et la Bible dit qu'il n'a pas changé. Nel libro di Apocalisse, Dans le livre d'Apocalypse, capitolo 1, verso 8, chapitre 1, verset 8, è l'alfa e il est l'omega. l'alpha et l'oméga. Ma quello che mi piace Ce que j'aime, è che dice è l'uomo che era et on dit que c'est l'homme qui était, e l'uomo che ha a venire e che sarà. et c'est l'homme qui a venu et qui Che quello che ha fatto nel passato lo farà ancora nel futuro. Perché ti scoraggi? Pourquoi tu te décourages? Perché sei triste. Pourquoi tu es triste? Il bello è ancora a Le venire. plus beau doit encore arriver. L'uomo che pensate che è passato, che non ha realizzato L'homme que tu croyais qu'il est passé n'a pas e réalisé. che ha lasciato il diavolo rubare. Il a laissé le diable voler. La Bibbia dice che è lui che ritornerà, è lui che arriverà. Ma la Bibbia continua in questo verso Et la Bible dit dans ce che è l'onnipotente, è Gesù che parla. Niente gli può scappare. Non guardare la tua condizione triste, ma devi dire a Gesù, ma anche adesso puoi cambiare la mia situazione. Nel miracolo, Dans le miracle, le donne sterile, les femmes stériles, le donne senza utero les femmes sans utérus, hanno elles partorito. sont accouchées. Dove sono cresciuti questi bambini? Les enfants sont grands dans quel monde? Ci sono nei nostri villaggi i genitori che pregavano. Il y a des parents qui prient. Hanno perso denti con la piurea, Ils ont perdu tout le dent avec. hanno pianto al Signore. Nuovi denti sono cresciuti in bocca. Et les dents ont grandi dans leur bouche. Il Signore dice nel libro di Isaia, capitolo 45, Le Seigneur dit dans le livre d'Ésaïe, chapitre 45, anche il verso 18, noi dimentichiamo molto presto on oublie trop vite quello che il Signore ha ce fatto. que le Seigneur a fait. Ma se tu realizzi Si tu réalises da dove vieni, d'où tu es venu, da dove viene il tuo vicino, où ton voisin est venu, il tuo vicino anche in chiesa, même à l'église, ton voisin, d'où se est-ce tu qu'il vient? realizzi Si tu réalises cosa ha fatto nella vita del tuo fratello, ce que Dieu a fait dans la vie de ton anche frère, genetico, même ton frère génétique, capirai tu vas comprendre che è il Signore. qui est le Seigneur. Il Signore ci chiama Le Seigneur nous appelle a non ragionare come gli impie, Isaia 45. comme des méchants, Ésaïe 45. Mangiano, Ils mangent, festeggiano ils font la fête, e pregano i pezzi di legno. ils prennent les morceaux de bois, Si fanno dei dei che hanno sculptato loro. ils font eux-mêmes des dieux qui sont sculptés. Ma il nostro Dio Notre Dieu è vivente, anche morto même mort, è risorto e l'hanno visto e ha continuato a agire e ha continuato a dire le stesse il cose. fait les mêmes choses. È l'onnipotente, è colui che ha risvegliato Lazzaro, è colui che ha qui Marta ha creduto. Et Marthe a cru en lui. Gesù ha risposto al verso 23. Jésus a dit Al verso 23, au verset 23, tuo fratello ton frère risusciterà. ressuscitera. Se tu confidi in Gesù, Si tu as confiance en Jésus, se i morti risuscitano, si les morts ressuscitent, i nostri progetti tes projets, nos projets, che vogliamo abbandonare perché crediamo che non riuscirà, qu'on veut abandonner parce qu'on croit que ça ne va pas réussir, ti voglio dire questa domenica, je vais te dire ce dimanche, se tu confidi nel Signore, si tu te confies au Seigneur, i tuoi progetti, tes projets tutto quello che desideri, et tout ce que tu désires, risusciterà. Amen. È importante, L'important, è come Marta, c'est comme Marthe, dire a Gesù, dire à Jésus, tu puoi, tu peux, camminando come nel Salmo 1, et en marchant selon le son 1, camminando come nel Salmo 40, i et en 4 primi marchant versi.
Selon le psaume 40, avendo la pazienza come te lo chiede l'Apostolo Giacomo, et ayant la patience comme l'apôtre Jacques nous demande, confidando come Marta, et avoir confiance comme Marthe, la cosa arriverà. ce que tu veux arrivera. Non mente, Ça ne ment pas. quello che è scritto Ce qui est è écrit, quello che avverrà c'est ce qui va s'arriver nella tua vita. dans ta vie. Sei te che ti puoi scoraggiare C'est toi qui te décourages e lasciare il posto giusto. et tu laisses le bon endroit. C'è chi aspetta un mese in Il y chiesa, a des gens qui attendent 3 mesi in chiesa 3 mois à e l'église, poi dice no, ma quella chiesa lì, et après ils disent non, l'église, no, no, aspettavo. j'attendais. Tu conosci i tempi di Dio? Est-ce que tu connais les temps de Dieu? E ci sono anche altri dopo 6 mesi vanno in un'altra Il y chiesa. a même d'autres qui vont dans une autre église après 6 mois, Nella stessa chiesa purtroppo per loro mais dans la même église pour eux, trovano che parlano sempre di Gesù. ils trouvent qu'on parle toujours de Jésus. Sempre di C'est Gesù. toujours E Jésus. cambiano ancora. On change, ils changent encore. E può darsi dalla prima chiesa dove erano Gesù era venuto a cercare e loro non c'erano. Et peut-être la première église où Jésus était venu les chercher, il n'était pas là. Gesù Jésus, è Gesù. c'est Jésus. Dove c'è il suo nome Là où il y a son nom, è presente. il est présent. Ma noi dobbiamo fare la nostra parte. Et nous, nous devons faire notre part. Come ve l'ho ben descritto stamattina. Comme je vous ai bien décrit ce matin, Con l'esempio di Marta, avec l'exemple de Marthe, che all'inizio qui au début ha un po' dubitato. a douté un peu. Se fosse presente il mio, Si tu avais été se là, arrivavi mio fratello non sarebbe morto. mon frère ne serait pas mort. Con lo Spirito Santo Mais le che ha Saint-Esprit, parlato al cuore di qui Marta, a parlé au cœur de che Marthe, ha detto a dit, tu sei di fronte all'uomo tu dell'impossibile, es devant l'homme de l'impossible, che trasforma l'impossibilità in qui possibilità. transforme l'impossible en possibilité. Colui che ha detto che tutto è possibile a colui che Celui qui a dit crede. tout est possible à celui qui croit. Mi seguite? Est-ce que vous m'entendez? Amen. È Gesù Cristo di Nazareth. C'est Jésus-Christ de Nazareth. È così che vi voglio ancora presentare stamattina. Et c'est celui que je veux vous présenter Con encore ce colui con matin. chi dobbiamo camminare quest'estate, Celui avec qui on doit marcher cette époque. fortificandoci, On doit se fortifier. ripetendo quello che sta scritto. En répétant ce qui est écrit. Signore, è possibile. Seigneur, c'est possible. Parlando come Marta, En parlant comme Marthe, se tu desideri, si tu veux, se tu decidi, si tu décides, lo puoi fare. tu peux le faire. È Gesù che vi presento quest'estate, Et c'est ce Jésus que che je deve vous portare a présente, ognuno di noi il proprio miracolo, que je vous présente cet été, che deve fare suscitare tutto nella nostra qui vita. doit faire ressusciter tout dans notre Ha vie. detto Il a dit che lui è qu'il l'onnipotente. est, lui, le Tout-Puissant, Nel libro di Apocalisse. dans le livre d'Apocalypse. Che Dio vi benedica. Que Dieu le bénisse. Che Dio vi benedica. Siamo dunque arrivati On est ainsi arrivé alla fine di questo servizio. à la fin de ce culte. Io prego che gli assenti, gli anziani che sono assenti e tutti quelli della comunità Je prie que les absents et les anciens qui sont absents et ceux de la communauté possano ricevere la pace e un rinfresco dal Signore ancora oggi. qui ont